Ciao. Sette sorelle. Avanti scappa, vienimi appresso, che fuggiremo da costoro. Ci inseguiranno, ci arresteranno, ci chiuderanno in una cella. Le nostre idee non stanno in linea con quelle che ci danno loro. E conquistato il mondo intero, non ci daranno mai riparo. Il loro piano, sai, è conosciuto da decenni. La nostra specie ormai è sottoposta ad invasione. Erano sette, poi duplicati, ed ora il mondo è dei magnati. Sono immortali e incontrastati, decidono loro ogni sorte. Non contro gli altri, contro noi stessi, e loro a farsi le risate. Cani da guardia, cani randagi, o trasformati in bassotti. L'unica scelta è o ti trasformi oppure arranchi. La pappa è pronta, ma se la rifiuti tu ti arrangi. Sette sorelle, petrolio e gas, lobby e mode da imporre, alti interessi, alta finanza e tanta acqua a strozzarci. Economia o religioni sfruttano temi basilari, ecologia o sanità utilizzati per ricatti. Il loro scopo è predominare sulla gente, coadiuvati da manfrine dei poteri forti. Ti do dei soldi, ti do un vaccino e chiedo in cambio la tua sorte. Convinci gli altri, convinci pure, verrà premiata la tua arte. La loro vita non frega niente, la loro vita non la vale. Partiti e stampa, ormai soldata, san fare solo propaganda. La nostra anima in cambio del loro potere. A noi ci lasciano la schiavitù da subire. Sette sorelle, i generali, magnati vari colonnelli, media e politica, i caporali e poi noi nulla tenenti. Infine gli altri, gli eroi moderni, disubbidienti e obiettori, perseguitati e poi arrestati con l'accusa di ribelli. La vita è una ma loro ne hanno infinite. Prima si muore e prima si giunge all'ideale. Ripeto, la vita è una ma loro ne hanno infinite. Prima si muore e prima si giunge all'ideale. Colpito e annientato. Anzi, ciao, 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 ciao.